E' finalmente uscito Heroes & Villains, il tanto atteso secondo album studio di Metro Boomin. Tra le novità più importanti, la presenza di Morgan Freeman, così come era successo in Savage Mode 2 ci sono delle piccole parti narrate dall'attore americano. Creeping, la prima collaborazione tra 21 Savage e The Weeknd, che hanno dato vita ad una delle migliori canzoni del progetto. Trance, il ritorno di Travis Scott e Ian Thug, che a distanza di anni dall'uscita di Skyfall, ritornano insieme su un beat di Metro. Per il resto, solita intesa eccezionale con 21 Savage, Future in forma smagliante, a mio avviso MVP dell'album. Interessante la coppia Rocky Takeoff in Fieldfire, un Travis Scott che sembra essere in netta ripresa, Ian Thug che rimane sempre Ian Thug, e bravo anche Don Tolliver che conferma tutto il suo potenziale. Metro Boomin, come al solito impeccabile, ha steso un tappeto musicale perfetto per i 13 artisti totali che hanno partecipato al progetto. Nel giro di qualche anno è riuscito incredibilmente ad arricchire il suo repertorio, passando dall'essere uno dei migliori producer trap ad uno dei produttori più completi della scena americana. Per me questo album è un solido sette e mezzo, e tu che voto daresti ad Iros e Villains?